Parla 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 Sei tutto giro? Che vuoi? Parla Parla Che vuoi? Parla Parla Che vuoi? Parla Che vuoi? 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 Parla Parla Good boy Parla Good boy Ju Good boy All right Soluto Soluto Good boy Cinque Good boy Good boy Parda Parda No No Soluto Soluto Karla Karla Good boy Parla Karla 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 Sì, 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 sì. Cinque. Tarda. Good boy. Tarsi. Good boy. Chiu. Good boy. Sei tutto? Good boy. Chiu. Good boy. Good boy, Gino. Good boy. Chiu.